C'è tutto il necessario per far avviare. Sei chili di feve, 4 di chamomille, 3 chili di fichi. Che cosa hai detto? 3 chili di fichi. Ricominci un'altra volta con quel dente. Voglio vedere quando ti deciderei a fartelo togliere. Sono stufo di dire quel rumore. La retica per farla spumeggiare e la cannella. Facciamo i conti. 3, il 3, stanno il 9, 3 volte. 3, 9, 9, 3, 3. No. Il 3 stanno il 9, 3 volte. E a tirare le somme ci resta ancora un dollaro. Chissà che bontà sarà quella birra. L'unica cosa importante è che fece le schiume. Entriamo. Buondì, sergente. Buondì, John. Come vanno le cose? Occupatissimo. Ho due novellini per te. Ah. Arrivederci. Addio. A più tardi. Andiamo, ciao. Andiamo. Ecco. Adesso siamo in un bel pasticcio, per colpa tua. Come sarebbe a dire in un bel pasticcio? Hai voluto vendere ad una guardia quella bottiglia di birra? Perché l'avevo scambiato per un cianviere. Ehi, venite qui. Come vi chiamate? Stanley Laurel. Dite signore quando parlate con me. Come vi chiamate? Signor Stanley Laurel. Non puoi evitarlo, signore. È un dente che rumoreggia. Sì? Bravo, staremo a vedere. Come vi chiamate? Oliver Noel Hardy. Signore. Siete due re della birra, eh? Avanti, frugali.
Ecco fatta. Lascia. Va bene, portali dentro. Venite con me. Avanti, spiegatevi. Avanti. Sorridi. Sotto l'altro. Sorridi. Finito. Andiamo. If they turn out good, can I have one? Come on, get out of here. Sono stufo. Ehi tu, e in fila. Clowning, eh? Entrate. Due nuovi detenuti, direttore. Male, male. E tutto per causa della birra. Per prima cosa, intanto, cominciamo con l'intenderci. Io sono un uomo di cuore e mi dispiace molto che siate finiti in galera. Ma ricordatevi bene, dipende da voi essere trattati con bontà durante i lunghi anni che dovrete passare qui. Non dimenticate che questa è una prigione e che in una prigione i regolamenti devono essere rispettati. Nel vostro solo interesse io vi consiglio di tenere un buon contegno. Se filerete diritti, tutto andrà per il meglio. Ma al contrario, se sarete indisciplinati, io vi farò infliggere le pene dell'inferno. Avete capito? Sì, signore. Since it was his job, you put him in cell 14. Not in with the tiger, sir. Metteteli nella cella del tigre! Sì, signore. Portateli via subito, non rispondo di me stesso. Che roba! Non mi è mai capitato. Fine, Peter Benton. Convicts talking to the warden. Why, I'll take those men, I'll break them. I'll put them in cell 14. I don't care who's in there. Montate.
di qua. Camera con bagno. Silenzio. Salve, colleghi. Che usa? C'è Justin Baker. Andiamo. Ciao, pollo. Riverisco. Avanti, dentro. Avanti, entrate. Saluti, pollo. Buongiorno. Scusi tanto, signore, un dente. Silenzio! Ma dove ti metti a sedere? Proprio sulla mia testa? Scusi, io sono nuovo di qui. Dammi la mano. Sei il primo che abbia avuto il coraggio di fare una pernacchia al tigre. Lo sai che i tipi come te mi piacciono. Perché siete qui? Noi siamo due re della Biona. Silenzio! Ehi, io e te diventeremo buoni amici, sai? Grazie. Ehi, non fare tanta economia di parole. E non approfittare troppo del mio buon umore, altrimenti... Ehi, basta, finitela! Ma che succede qui? Qui? È stato il pollo. È impressionabile, poverino. Se non la finite vi metto in cella di rigore. Andate a letto! Spiccatevi! Buonanotte. Ehi, smettila, vai a letto. Thank you.
Buongiorno alunni. Buongiorno maestro. Good morning to you. Good morning to you. Good morning dear teacher. Good morning to you. Bene, molto bene. Avanti. Di nuovo. Good morning to you. Good morning to you. Good morning, dear playmates. Good morning to you. In quanto che siete nuovi alunni, per questa volta vi perdono. Ma non voglio che si giochi nella mia classe! La prima lezione di questa mattina sarà... Ora attenti che faccio l'appello. Chi è presente risponderà presente. Chi è assente risponderà assente. Adesso faremo una gara di intelligenza. Che fece Colombo? Fece gli affari suoi. Ah. E... e che altro fece? Morì. La risposta è buona. Chi lo uccise? Al Capone. Chi ha parlato? Io, sì. Va bene. Cos'è una tormenta? Una tormenta?
Una tormenta è una sorella di un tormento. Carina, sai dirmi quante volte il 3 sta nel 9? Sei volte. Vero. E resta un dollaro. Di che ridi tu? L'abbiamo speso quel dollaro. Dimmi, come si scrive gallina? G-A-L-L-I-N-E. Ho detto gallina, non galline. Il mio compagno ne ha due. Chi è stato? Se scopro chi è stato, lo metto al cantone. Una domanda. Che cosa è il merluzzo? Rispondi. Il merluzzo. Il merluzzo è l'incrocio fra il merlo e lo struzzo. Bravo! E la balena? Nier diel cesira. Per castigo starai senza frutta tu. Ora ripetete ciò che vi ho insegnato. Ieri. Molto bene, molto bene. Su, avanti, presto. Tu no. Ecco il tuo appartamento. Sapete che ora è? Quanto tempo ci lasceranno qui? Oh, circa 2 mesi, credo. Oh, un mese per uno? Un mese per uno. Appena scontata questa pena orrenda, voglio darmi all'agricoltura. Quella sì che è una vita, in piena campagna. Spighe, spine di greno che ondeggiano alla brezza. Api che rondano fra il trifoglio. E nell'aria l'odore del fieno felceto. Olio! Chiusa! Dici che vedi tutto questo? Ma certo! È strano, io non vedo niente. È buio fitto qui. E non hai dunque un briciolo di fantasia? Non puoi immaginarti di stare a coltivare fregoli e lamponi? A me non piacciono i lamponi. Bene, coltiveremo i meloni. Meloni baciati dal sole. Sai, ne pianteremo file e file dappertutto. Un'immensa distesa di meloni. Che bellezza! Well, just for that, I won't take you with me. Oh, don't leave me alone! Charlie, go to sleep, you guys!
Ascoltate, questo è il nostro gran giorno. Perché ti illudi? Hanno raddoppiato le guardie al cancello. Non passeremo mai. Ma dobbiamo tentare. Un'occasione migliore, chi ce la dà? Ecco, aprono i cancelli. State pronti, ragazzi? Un momento. Aspettate un momento, aspettate. Nix, ho un'idea. Al di là del cancello c'è la libertà. Ehi! Ciao, amici, venite qua. Salve, ragazzi. Chi si rivede? Come va? Bene, bene, bene. Dove siete stati finora? Nelle celle di Vigore. Segregazione cellulare. Sì. Va bene. Perché suona la sirena? Una rivolta! La banda del tigre in fuga! Sono fuggiti anche i due novellini! L'inseguimento è difficile! Chiamate gli uomini a disposizione, rastrellate ogni metro di terreno a nord, sud, ovest ed est, telefonate a tutte le stazioni di polizia in un raggio di 50 miglia. Mettetevi in contatto con lo sceriffo. Che c'è di nuovo? Abbiamo catturato la banda del tigre a un miglio di qui. L'abbiamo presa alla vecchia cava di pietra senza neppure sparare un colpo, ma... Cosa ma? Mancano soltanto i due novellini. Sono spariti, spariti come se la terra li avesse ingoiati. Ah, beh, non preoccupatevi troppo per quei due pupi nel bosco. Adoperate i cani. I cani non falliscono mai. I then trail them so straight that it'll be a cinch. Those hounds are ferocious. They're killers. I'd like to see their faces when they hear those hounds. I'll hop to it. Yes, sir. Yes, sir. Così nessuno potrà riconoscerci. Una volta attento hai avuto una buona idea. Un'intelligente idea? E il dente che fa? Ti bella? Oh, non mi balla più. L'ho vulcanizzato. Che cosa? L'ho vulcanizzato. L'ho ricoperto di chewing gum e ha smesso di far rumore. Cominci davvero ad usare il cervello. E questo lo impari stando a contatto con me. Che vuol dire a contatto? Te, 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 ta, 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 ta. Eventi, su, venite eventi. Non dovete rimanere sempre indietro. Tesori. E
ecco, vi farò una carezza. Vi ho già perdonati. Che cari. Eventi, su, eventi, signori canini, eventi, su. I'm going to name this one Oliver. Sing it, boy. I'm going to ride. Going to ride that train. I mean that southbound passenger train. I'm going to buy me a ticket just as long as my arm. I'm going to ride that train, babe, all night long. I'm going to ride. Going to ride that train. I mean that southbound passenger train. Go to ride the train. All aboard for Birmingham. I got a letter from a jazz band. I love it, babe. In Birmingham. I got a lover. Got a letter from a jazz band. I love it, babe. In Birmingham. Well, she dressed so neat and she looked so sweet. And when she walks, she'll take you off your feet. She is a foreigner. Red hot from Birmingham. That's Southern Jack. I mean that great big Southern Jack. Oh, well, the first thing you do is stick your shovel in your coat. Put your head out the window, watch the drivers roll. That's Southern Jack. I mean that great big Southern Jack. Woo. Lazy moon.
baby, see your face a-creepin'. Then I know a promise shall be keepin'. Tell me what's the matter, are you sleepin'? Sai dirmi che succede? Ma papà, io non lo so. E naturalmente questo capita sempre quando ho un appuntamento importante. Oh, vediamo un po' se posso trovare il guasto. Voi ve ne intendete di automobili? Sì, signorine. Vi dispiacerebbe darci una mano? Volentieri, con piacere, subito. Il motore si è messo a fare il matto. Hai ferri, signorina? Sì, li troverete sotto il sedile. Un momento. Ah, la mia testa. Oh, Jerry, I'm so sorry. Mi hanno detto che sono pratici di automobili. Oh. All right. I'll keep my head out of the way next time. Oh! Non ci riconosci? Vediamo questo vesto. È il tubo attuale, forse che è sporco. No, è pulitissimo. Le candele? Sono forse le candele. Vediamo. Oh! Via la mano da quel coso, ma vuoi andare a fuoco, sciocco? Beh, tutte le macchine, dimmi cosa vedi. Vedo io. Che non fai la guardia. Why, Dad? È finita la benzina. Sfido io che non camminava. Ehi, Olio, Don Sambo. È finita la benzina. Bene, ora siamo a posto. Ah. Grazie tante, ragazzo. Ecco il mio indirizzo. Se capitate dalle mie parti, venite a trovarmi. You can work for me anytime. Thank you.
Arrivederci, ragazzi. Arrivederci. Bye bye. Andiamo a vedere se qui c'è qualche conoscente. Quella sì che vita. Bravi ragazzi. Molto bravi. Che cosa hai detto? È un dente meleto che rumoreggia. Davvero? Devi curarlo allora. Sì signore, appena sarò fuori andrò dal dentista. Perché non cantate di nuovo la canzone di poco fa? Andiamo, vieni a sistemare il dente. Muoviti! Muoviti! Entra. Ha un dente malato questo cretino. Pensaci tu. Va bene. Ehi, Coccobello. Siediti. C'è bisogno, devo ho paura. Penserò io a farti coraggio. Come on, you're next. No, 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 no,
Come on. You won't hurt me. Please, doctor. Non ci badare. Tocca a te, Cocobello. Chi? Non lui, tu. Avanti, siedi. Posso chiamare il mio amico a tenermi compagnia? Chiamalo. Non fare tante storie. Qual è il detto? Questo qui. Fa male? Perché levarlo allora? Doc, fa un rumore sconveniente. Rumore? Sì, signore. Ho capito. Siedi lì. Il terzo molare superiore. A sinistra. Va bene. Siedi. Oh, ho paura. Ma non c'hai da aver paura, ti dico. Siedi. Ma un dentista ai nostri giorni non fa soffrire. Tu non sentirai nulla. Tu non sentirai nulla, ma io soffrirò come quello là dentro. Ma quelli si divertivano. Ci sono dei momenti in cui mi fai spazientire. Per essere tranquillo non devi più pensarci. Mettiti giù comodo. Abbandonati. Anche se mi togliessero tutti i denti che ho in bocca, io riderei di gioia. Sei intervenuto. Credevo che ridessi. Di che cosa ti stai lamentando? Ho forse sbagliato dente? Non è sbagliato dente, è sbagliato uomo. Oh, rivediamo subito. Sta fermo. Apri la bocca. Che è più la paura del male? Hai ragione. Tagliato ancora, andiamocene, fuggiamo. Amici, tutto procede per il meglio, ma agite solo il mio segnale. Ma non perdiamo tempo. Cominciamo subito. Qui comanda il tigre. Vuoi mandarci forse tutto il piano a monte? Dunque il tigre complotta di nuovo, eh? Come lo sapete? Abbiamo udito per caso quei due della birra che parlavano nel cortile. Sono qui fuori ora, volete vederli? No, non ho tempo da perdere adesso. I'll tell you what you do. Double the guard on the front gate. Put more men on the walls. Throw a guard around the arsenal. Telephone the governor, we may need the militia.
Train your biggest guns on the front gate. That's where we're going to need the most. So they wanted a showdown, did they? They wanted a fight to a finish, did they? Well, by the living Lucifer, they're going to get it! A lavoro. Sì, signore. Maledetti complotti, la pagheranno. Hey, what's the big idea? We are just in conference. Well, do your conferring down in the mess hall. Alzatevi. Non vogliamo venire al refettorio. Non vogliamo più mangiare. Non volete più mangiare? No, facciamo lo sciopero della fame. Paul protesta. Cosa? Rinuncereste dunque a quell'ottimo tacchino ripieno di maiale e alle cipolle arrostite e alle patate dolci cucinate nel burro e alla grande teglia di biscotti caldi e alla torta di fragole coperta di panna montata col pan di Spagna imbevuto di liquore? E in cima a quelle bellissime ciliegie candite, naturalmente il tutto seguito da una grossa fetta di melone in ghiaccio e da un cognacchino per digerire, e infine un profumato sigaro? E le noci? Oh, sì, finché ne vorrai. Che ne diresti di rimandare lo sciopero a domani? Bene, ma non un minuto più tardi. Parola d'onore. Alzatevi! Quando arriva? Seduto tu! Non siamo già abbastanza sfortunati per rovesciare anche il sale. Buttano un bel pizzico dietro la spalla sinistra. C'è poco. Il direttore te la tratta Gary. Sei un brighino.
But I'll get him. I'll say we'll get him. After dinner, I got you. Free, and nobody knows where we are. Let's go. Senza mio ordine, li hai messi in guardia prima che fossimo pronti, stupido che lo sei altro. Tigre! Caccia di nuovo! Guarda cosa ho portato! Oh, bravo! Ora potremo fuggire dal cancello principale senza nessuna paura! Ragazzi miei, oramai posso chiamarvi così.
Questi due documenti vi ridanno l'onore e la libertà. Lo Stato vuole dimostrarvi oggi quanto apprezzi il vostro coraggio e la vostra rettitudine. Sono i colpi da voi audacemente sparati nel refettorio che hanno evitato un vero disastro, un cataclisma senza precedenti. Grazie, signore. Grazie a voi. Non vi dico di più. Dimenticate il carcere. Che questa dura prova vi sia d'insegnamento per l'avvenire. E ricordatevi inoltre che io vi sono amico. In qualunque caso, in qualunque momento, possa esservi necessario un aiuto per ricominciare da capo la vostra vita, rivolgetevi a me, miei cari. Oh, grazie, signore. Noi ricominceremo da capo. Naturalmente. Vuole ordinarci due casse di birra? Oh, che roba, non mi era mai capitato!